Da una parte la musica, dall'altra la cornice di una delle cattedrali romaniche più belle di Puglia. Anche quest'anno, per il 19° anno e come sempre dal 1 al 4 d'agosto, è andato in scena il Bitonto Jazz Festival. La kermesse, organizzata dall'associazione In Jazz, presieduta da Emanuele Di Mundo, ogni anno cerca di internazionalizzare sempre più il cartellone con ospiti sempre ricercati. La voce di Selma Hernandez, conosciuta in Italia anche per il successo radiofonico del brano Remedios, colonna sonora di uno dei più famosi film di Ozpetek, accompagnata dall'armonicista Giuseppe Midici, e poi il quartetto di Vince Abbracciante con il miglior clarinettista europeo Gabriele Mirabassi, ancora la vocalist newyorkese Joyce Jewell, classe ed eleganza musicale tra le più richieste interpreti del soul, che ha diviso il palco con il duo italiano dalle innumerevoli nuance, il pianista Rita Marco Tulli e la fisarmonica di Luciano Biondi. Il sipario è caduto con Gianmarco Scaglia e Raimondo Melilupi, due leggende della musica, il batterista Paul Vertico e l'ex Supertramp John Halliwell, per la prima volta in Puglia. Ha chiuso la 19esima edizione della kermesse il funambolico quartetto di un'altra leggenda, questa volta della batteria, Orazio El Negro Hernandez, considerato dalla critica mondiale il più grande batterista Latin Jazz vivente. A giudicare dalla presenza del pubblico e dalla quantità di pubblico, che non è una proprio la novità per questo evento, però quest'anno ho notato, se non vado errato, diciamo, una maggiore partecipazione di pubblico, perché il programma comunque era molto interessante, è stato veramente importante.